Ciao ragazzi, oggi picnic in Malga. Ve la ricordate Malga Cime? 1300 metri di altezza, sega di ala, Daniela e Ludovico, gli allevamenti allo Stato Brado, gli gnocchi di Ludovico, insomma la storia di questa coppia che sull'onda dell'entusiasmo della mezza età un bel giorno qualche anno fa decise di venire qui, rilevare questo posto e cominciare una nuova vita, la vita che avevano sempre sognato. L'estate scorsa adesso sono tornato qui perché mi hanno invitato a provare una loro nuova idea nata qui in Malga, con i buoni sapori della Malga e con l'aria aperta qui nei dintorni sempre di Malga Cime. Un'idea che coniuga tutto questo e anche un pizzico di tecnologia. In questi cestini c'è qualcosa di veramente buono. Abbiamo il vino, quello giù di Avio, per mantenere comunque un prodotto locale, il succo di mela, e abbiamo l'hamburger di Malga Cime, che è tanta roba, è la nostra carne e questo è tutto, cioè la nostra carne, il nostro hamburger è un animale intero selezionato, tutto in hamburger, non viene tolto neanche un netto di carne, anche il filetto della lombata va tutto in hamburger, la qualità si vede poi nel piatto oppure nel cestino che voi venite a mangiare qua in Malga, è un hamburger fantastico. Poi sopra ci mettiamo il formaggio, il Monte, fuso, e deve essere il Monte perché l'hamburger venga buono. E poi sì, vabbè, la fogliolina di insalata che è solo un piccolo particolare che ci sta anche senza, ecco, ho messo l'hamburger, ho messo il Monte, il panino è già fatto tutto. Ma c'è anche un altro panino. Beh, abbiamo le nostre soppressa. Abbiamo anche i nostri formaggi che sono veramente buoni, genuini, in cui ci crediamo tanto e la gente apprezza molto, veramente. E c'è un fine pasto? Beh, è il dolce di Malga Cime, che è un dolce semplicissimo, una torta di mele che facciamo qua in maniera proprio semplice ed è molto apprezzata proprio per questa cosa qua. Spiegami come funziona, cioè le persone vengono qui, le famiglie vengono qui, ordinano il cestino e poi possono andare qua intorno. Allora abbiamo pensato proprio che entro le 11 del sabato e entro le 11 della domenica la gente si prenota su WhatsApp e sul cestino. Noi lo prepariamo, vengono e hanno già tutto pronto. E poi decidono dove fare il picnic. Qua in Malga Cime ce n'è di posto dove pensare di mettersi, ci sono parecchi posti ombreggiati, tranquilli, dove si può rilassarsi per terra sulla tovaglietta, un picnic vero e proprio. L'idea è semplice ma molto meno banale di quanto si possa pensare. In primis perché il picnic piace a tutti, lo stare insieme con le persone a cui si vuole bene, mangiare cose buone in mezzo alla natura, ma in secondo luogo per Daniela è stato anche un espediente, chiamiamolo così, per ottimizzare l'accoglienza in Malga, una cosa di cui aveva un'estrema necessità. Com'è nata questa idea, Daniela? Allora, è nata perché abbiamo sempre questi sabati, queste domeniche piene di gente e tante volte ci tocca dire di no alla gente e a me dispiaceva questo dire di no. Mi sembrava quasi fare un torto, cioè ma anche mangiare un panino. Sì, vabbè, ok, ma abbiamo da fare, non abbiamo il tempo neanche a volte di prepararlo questo panino, perché a volte possiamo essere in due e avere il lavoro per due, a volte in 5 non avremo neanche il tempo per preparare per tutti. Allora mi hanno detto, ma perché invece non ci organizziamo? Questi vengono, si prendono il cestino, magari anche col panino e col succo di mela e con una verduretta si mettono a fare un picnic e se magari hanno i bambini facciamo quella torta di mele che magari viene apprezzata anche, ho visto anche dai più piccoli, è molto apprezzata, la vogliono, ecco. Insomma è l'asporto di Malga. Un po' sì, però un picnic è diverso, dai.
La sport di Malga, verrebbe quasi da dire. Per me è un'idea simpatica, coinvolgente, perfettamente in sintonia con il contesto nel quale ci troviamo. Ma Daniela, in quest'anno in cui non ci siamo visti, ha pensato anche a qualcos'altro. Insomma, questa basta che la molla un attimo, a parte... Beh, questo è un bellissimo modo di far vivere la Malga in famiglia, proprio. Ma noi abbiamo in mente anche i nostri sabati, per esempio, i nostri sabati sera in Malga, facciamo sempre gli eventi. A volte ci sono compagnie di amici che non sanno, che apprezzano tantissimo anche questa cosa qua, degli eventi. Proponiamo varie serate diverse. Stasera, per esempio, c'è la Fiaba in Malga, dove viene una narratrice e racconta una fiaba adattata alla Lessinia e dove la gente rimane a bocca aperta, veramente, ai grandi piccoli. E avvolta nella magia di questo luogo, oltre che del racconto. Sì, lei sa veramente raccontare le storie e poi stasera ci sarà anche una piccola sorpresa perché faremo fuori con un bel fuoco, ecco, è una cosa veramente pensata. Ma e Ludovico? Ludovico fa gnocchi. Mastro Gnoccolar, quanto conta la farina per i gnocchi di Malga? Tantissimo, Perché? perché la deve essere una buona farina, fatta ancora con la macinazione a pietra, non raffinata totale, abbastanza grezza, e far sì che in modo che quando viene fatta la pasta, che dopo la viene cotta, non te la riesci a digerire in modo esemplare e non resta sul stomaco. È difficile trovare questa farina. Sì, è difficilissimo, perché i mulini ha fatto un'altra politica e trovare il mulino che lavora ancora come una volta, che lava il frumento dalle impurità e non che fa la soffiatura, ma lava, è quasi impossibile. Eppure ho avuto un colpo di fortuna e l'ho trovato. Quindi stasera la cena è assicurata con i gnocchi buoni. Eh beh sì, stasera è proprio assicurata con una bella farina, è buona, è molto forte. Ludovico, che siamo? Perfetti, Farina giusta? perfetta. Adesso meglio che mettiamo in tavolo perché qua sta aspettando e ne guarda male. No, mi vuoi mai venire. Grazie Ludovico. Ciao ragazzi, picnic e gnocchi. Ci siamo capiti, vero?